se potesse rattristirsi, rattrappirsi questo cielo, lo farebbe. Ma l'estate terza è come la linea di questo orizzonte, netta e limpida, in fuga dalla fine e dalle incertezze. Ed è come nel delta di questo fiume che l'uomo, stanco oramai, lascia i propri ricordi a galleggiare, come se non fossero mai stati altrove, in un limbo tra l'empio abisso e la scia degli aerei nel cielo. Potessero parlare queste torri cremisi, sfiorite dal tempo, nate dalla terra ancora bagnata dal passato, dimora dei miei ricordi da ragazzo, quando correvo a farmi inseguire dalla mia adolescenza, senza pensieri al domani, senza tramonti troppo tristi, solo corse a perdifiato, e fermarci ogni tanto per respirare la vita e vivere di un sospiro. E principe del proprio castello, l'uomo, stanco oramai, tende lo sguardo al suo regno di miserie, felice perché di ricchezze lui non ha bisogno, necessita solo di sorrisi e dolci rimembranze, e pane con cui continuare ad aspettare su quella linea chiara che la natura ricopra di bellezza questa sua terra, questo suo regno, questa sua città incantata, fatta d'acqua e di sentieri, di speranze tremanti di commozione e dalla vita del paese che scema nella sera.